L'orto di notte di luglio con la verbena, l'origano, l'erba luigia, la salvia, il peperoncino, il pomodoro, guardate che bello, il prezzemolo è notte, sono gli angoli del paradiso questi, e poi ci spostiamo verso l'angolo della felicità. Basilico alpino, abba nero, origano cubano, il seme che realizza il suo progetto, molto interessante.